Non è facile capire se all'interno di una relazione io mi muova secondo la logica della mia felicità, del mio compiacimento o del bene dell'altro. Quando si ama si arriva ad essere disposti a rinunciare alla propria vita, si vince la morte perché c'è qualcosa di più grande che è il dono di sé. Io Francesco accolgo te, Francesca Romana come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre. Nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia. Nella gioia e nel dolore, nella gioia e nel dolore.